Quando mi sono risvegliato Ho pensato di essere in paradiso Sento la luce che scorre in me È ovunque Ricordo questa terra sotto i miei piedi Quest'erba Questo cielo Il calore del sole sul mese E dietro ogni angolo In ogni via conosciuta Mi aspetto di vedere te Ma vedo Corruzione Una piaga Una malattia Che infetta sempre più il viaggiatore Perché lui è proprio qui Vero? Questa malattia Io la percepisco E qualcosa mi dice che continuerà ad avanzare Finché non avrà consumato tutto Te, me, qualsiasi cosa e persona di nostra conoscenza Vuole infettare tutto Dobbiamo fermare tutto questo Ora Prima che sia tardi Basta! Basta! La forma ultima È vigila Lecce C'è C'è C'è